Oggi noi abbiamo qua in diretta con noi Tiago Brunet, che lo sto già chiamando perché non ha molto tempo. So che gli diamo un po' di minuti per entrare. Olá, Tiago. Tudo bem, pastora? Tu parli italiano, vedo, eh? Un po', ho imparato un po' di italiano Eh, 15 anni fa. quindi vuoi farlo in italiano o vuoi farlo in portoghese o in inglese, come preferisci? Mas vou falar um português, mas eu aprendi um pouco de italiano, na Eh, verdade, 20 anos atrás, né? verdade. É, e foi um tempo muito especial. A Itália é um país muito importante para a história da humanidade. Aspetta che traduco perché qua non parlano molto portoghese. Ok, Allora, stava scusa. dicendo che ha vissuto qua per 15 anni fa, hai imparato l'italiano perché hai vissuto in Italia. E a Itália é um país muito importante na história da humanidade Dice e é l'Italia è un paese molto importante nella storia dell'umanità é um país muito importante na cultura mundial ed è un paese molto importante anche nella cultura mondiale. e, sem dúvida nenhuma, é um país muito especial para Deus, porque muita coisa que Deus faz no mundo passa pela Itália também. Dice, credo che sia un paese anche molto importante per Dio perché molte cose che Dio fa nel mondo passa attraverso l'Italia. Então, eu estou muito Allora, feliz, molto felice è de molto estar aqui felice com vocês. di essere qua con noi. Per quanto tempo hai vissuto in Italia? 6 meses, foi como 6 meses, aí voltei para o Brasil, mais 6 meses, È voltei para o stato, Brasil mais 6 meses, foi 1 ano e meio total. è stato in tre tappe diverse, 6 mesi più 6 mesi più 6 mesi qua in Italia. E avevi 18 anni, 15. 18 anni. Mhm. Aveva 18 anni, ragazzi. Spera che voi introdursi questo minuto. Allora, lui è Tiago Brunet. Ho chiesto oggi ai nostri pastori di essere presenti, infatti i nostri pastori saranno online. Noi abbiamo 54 chiese, 10 fuori dall'Italia. Você entende se eu falar ou tem que traduzir para você? Uhum. Não, ho capito. Ok, Uhum. e le altre sono qua in Italia. Oggi ho chiesto ai nostri pastori perché vi voglio introdurre Tiago Brunet. Anch'io non lo conoscevo, ma Ciao. ormai lui è famoso sui social, quindi qualche pastore mi ha mandato alcuni dei suoi insegnamenti ed è molto molto bello quello che Dio gli sta dando. Lui parla molto anche di intelligenza. Emotiva. Emotiva, parla molto di rapporti. Noi siamo in questa settimana del discepolato e ho pensato, ci provo, no? Ho provato su Instagram, abbiamo tanti amici in comune, Hornock, Uhum. e però ho detto, prima di chiedere a loro, ci provo a mandargli un messaggio. Lui mi ha risposto subito e io ho detto, voglio molto introdurlo in Italia perché appena finisce il lockdown, mi piacerebbe molto che tu venissi qua a farmi un Amém. training con i pastori. Noi abbiamo contatto con tutti i pastori in Italia e secondo me quello che Dio ti ha dato è qualcosa che davvero può accrescere molto qua in Amém. Italia. Amém. Io credo. Detto questo, visto che lui capisce tutto, adesso io tradurrò, passerò la parola diretto a Tiago perché non ha molto tempo, vi ho detto che lui così passerà veloce e gli chiederò un po' di parlare di quello che Dio gli ha dato, di quello che sta facendo e appunto di questa intelligenza emotiva e quanto sia importanti i rapporti, perché questa settimana noi parliamo di discepolato, quindi super importante comprendere questi principi. Pode, Tiago. Amém. Primeiro, é importante a gente entender que o que a ciência chama de inteligência emocional, a Bíblia já chamava de fruto do espírito. Allora, la prima Domínio cosa próprio. importante da capire è che ciò che la scienza chiama di intelligenza emotiva, la Bibbia chiamava molti anni fa di frutti dello spirito. Então, domínio próprio na Bíblia é o autocontrole que a ciência chama na inteligência emocional. Quindi l'autocontrollo dell'intelligenza emozionale è l'autocontrollo nella Bibbia. La scienza lo chiama Domínio domínio. próprio. O domínio próprio. Mas tem outros passos, ó, temperança, mansidão. E a Bíblia diz que contra essas coisas não tem lei. Anche altri passi, la mansuetudine, no? La temperanza. E la Bibbia dice che contro queste cose non esiste legge. Então você vê que o ser humano,
desde os que buscam a Deus ou buscam qualquer outra fonte, porque ainda não alcançaram Deus na sua vida, ele está procurando ser feliz, ele está procurando crescer em conhecimento, ele está procurando o sucesso. Quindi l'essere umano, cioè quelli che ancora non conoscono Dio, stanno cercando di crescere, stanno cercando l'equilibrio, stanno cercando il successo. Então, se você parar para pensar, a pessoa que não domina suas emoções, Se ela tu, não domina mais nada. se tu ti fermi a pensare, la persona che non ha dominio sulla propria emotività non potrà aver dominio su nient'altro. Por exemplo, se você quer ter um sucesso empresarial, você quer ter um sucesso familiar, Per você quer ter esempio, um sucesso espiritual, se vuoi avere un successo impresariale, familiare o spirituale, você vai ter que usar suas emoções, porque se você não sabe tratar as pessoas, sua família não vai ser feliz, seu sócio na empresa não vai concordar com você. dovrai praticamente saper trattare con persone, perché la tua famiglia non sarà felice se non la sai trattare, il tuo socio non riuscirà a contrattare con te. Então, eu percebi nos últimos anos, pastora Rosélia, que a inteligência emocional era o que mais faltava, não só no meio da igreja, mas no mundo inteiro. As pessoas estavam se ferindo. Ho capito, Pastore Roslin, che nel tempo quello di cui avevamo più bisogno, non solo nella Chiesa, ma anche nel mondo, era l'intelligenza emotiva, perché le persone si stavano ferendo. Então, assim, se eu... olha como é que a inteligência emocional interfere diretamente na espiritualidade, na sua conexão com Deus. Guardate come l'intelligenza emotiva interferisce veramente subito nella spiritualità. Você pode me achar o maior profeta da atualidade. O dia que eu te ferir emocionalmente, que eu virar o rosto para você, que eu fingir que não te conheço, você para de me escutar no outro dia. Não importa se o próprio Deus me usa. Se você estiver ferido, você não escuta quem está ferido. Per esempio, io posso essere tipo il super mega profeta, ma proprio super. Se invece io ti ho trattato male, ti ho ferito, non ti importa quanto io abbia profetizzato, quanto io sia profeta, ma tu non vorrai più seguirmi perché sei ferito. Isso. Então, assim, quando eu percebi que ministérios estavam parando, não por falta de conexão com Deus, mas por falta de inteligência nas emoções, que famílias... Quando ho compreso che i ministeri si stavano bloccando non per mancanza di connessione con Dio, ma per problemi emotivi, e che anche le famiglie estavam se destruindo, negócios estavam se desfazendo. Gli affari si stavano disfacendo. E aí eu, como na minha profissão, eu atendo muita gente, muitos artistas da TV, jogadores de futebol, eu vi que o problema que eles passavam era mais emocional do que profissional. Io nella mia professione curo molto i giocatori di calcio, le persone della TV, e io vedevo che il più grande problema che avevano non era un problema con quello che facevano, ma era emotivo. Então, nossa conexão com Deus, a nossa espiritualidade, é a única forma de você alcançar a eternidade. Não tem jeito. Se você não confessa Jesus como Senhor e Salvador e não vive pela graça de Jesus, a eternidade você não tem. Isso aqui está claro. L'unico modo di arrivare ovviamente all'eternità, se tu non accetti Gesù nella tua vita, non potrai avere l'eternità. Quindi questo è molto chiaro, è l'unico modo di arrivare lì. Mas só que o que a gente está ensinando não é você ir para a eternidade, porque isso não depende de mim. Isso depende da sua decisão e da graça de Jesus. Quello che vogliamo insegnarti non è andare nell'eternità, perché questo non dipende da me, dipende dalla tua decisione e dalla grazia di Gesù. Eu decidi viver o meu propósito de vida, pastor, ensinando as pessoas a viverem melhor na Terra enquanto a eternidade não chega. E quindi il proposito della mia vita è aiutare le persone a vivere in un modo migliore sulla terra finché non arrivano all'eternità. A Bíblia diz que muitas seriam as aflições do justo. La Bibbia dice che molte sarebbero state le afflizioni del giusto, mas que Deus nos livraria de todas. ma che Dio ci avrebbe liberato da tutte loro. Como é que Deus nos livra das aflições da vida? Quindi com'è che Dio ci libera delle afflizioni della vita? Você fala assim, Deus, eu preciso de paciência, eu preciso de paciência. Ele manda a pessoa. Ho bisogno di pazienza, proprio ho bisogno, e lui manderà delle persone.
Aí ele vai mandar pessoas quase insuportáveis de conviver para praticar sua paciência. Ti manderà delle persone quasi insopportabili nella convivenza per poter forgiare la tua pazienza. Se você falar, Deus me dá sabedoria, Senhor, eu preciso de sabedoria, ele vai mandar problemas para você resolver, para Se tu ganhar dirai, sabedoria. Signore, ho bisogno di sapienza, veramente, lui ti manderà dei problemi per risolverli. Então, se você parar para pensar, as aflições que nós vamos vencer vai exigir uma blindagem emocional. Quindi le afflizioni che vivremo esigeranno un blindaggio emotivo. E isso vai te fazer muito mais inteligente. E questo farà sì che tu diventi molto più intelligente. Às vezes, eu passo por algum problema, alguma situação, mas porque eu desenvolvi a inteligência, eu falo assim, olha, se eu entrar na briga com essa pessoa, vai separar meus amigos e os amigos dele, eu começo a pensar no futuro, falo, não vale a pena, é melhor dar outra face. Allora, io per esempio che ho sviluppato questo tipo di intelligenza, a volte sto per rispondere e dico no perché penso, se allora rispondo in questo modo io metterò quegli amici contro quegli amici e succederà un caos, quindi non lo farò. Então, quando Jesus fala dá outra face, quindi quando Gesù dice di dare l'altra guancia, aí você fala assim, mas aí eu vou ser o bobo? E tu magari penserai, ah sì, poi passo per lo scemo di turno. Mas não, é que Jesus está te ensinando a resolver o problema no mesmo dia que ele foi criado. Gesù invece ti sta insegnando a risolvere il problema nello stesso giorno in cui è stato creato. Você pode querer sair com a razão e falar, você me deu na cara, eu também vou te dar depois. Mas você vai ficar 2 anos brigando na justiça, perdendo amigo, sem dormir. Può darsi che tu dica, ok, questo mi ha dato uno schiaffone da una parte, io gli do dall'altra, però ricordati, passerai 2 anni per risolvere questo, passerai notti intere senza dormire. Então é muito melhor seguir os conselhos do mestre. Se alguém te bater numa face, dá outra, ou seja, deixa para lá. Fruto do espírito, mansidão, domínio próprio, temperança, ou se você quiser chamar atualmente, inteligência emocional. Allora, è molto meglio seguire l'esempio del maestro. Quindi se ti hanno picchiato una guancia, tu dai subito l'altra. Che cosa sta dicendo? Stai risolvendo subito. E questo ha a che fare con i frutti dello spirito, la pazienza, la perseveranza. Cioè, oggi magari potresti chiamare intelligenza emotiva, ma sono i frutti dello spirito. Então, eu tenho me dedicado a ensinar pessoas a viverem melhor, através dos frutos do espírito, da inteligência emocional, através do desenvolvimento pessoal. Eu quero explicar um pouquinho sobre desenvolvimento pessoal. Quindi io sto dedicando tutta la mia vita per insegnare le persone a vivere in un modo migliore, a sviluppare o i frutti dello spirito, l'intelligenza emotiva come volete, e voglio spiegare un po' di più de desenvolvimento pessoal. Lo sviluppo personale. Porque muita gente fala assim, mas se eu já tenho Deus, para que eu preciso me desenvolver? Se Deus não é suficiente? Perché molti dicono, ma io ho già Dio, perché devo invece autosvilupparmi? Non mi basta Dio? Porque a gente confunde a suficiência de Deus para a nossa salvação com o que a gente tem que fazer para ser bem-sucedido na Terra. São duas coisas diferentes. Perché noi confondiamo la sufficienza di Dio per la nostra salvezza con ciò invece che dobbiamo sviluppare sulla terra. E sono 2 cose completamente diverse. Você fala assim, Deus pode usar qualquer independente da sua preparação? Pode. Tu mi puoi domandare, ma Dio può usare chiunque indipendentemente dalla sua preparazione? Sì. Mas o burrinho que Jesus entrou em Jerusalém com ele só usou uma vez. O apóstolo Paulo usou por anos. Ma l'asinello con cui Gesù è entrato in Gerusalemme per una unica volta è stato usato una volta sola, mentre l'apostolo Paolo è stato usato per anni. O apóstolo Paulo falava vários idiomas, tinha dupla cidadania, foi instruído aos pés de Gamaliel, era um homem preparado. L'apostolo Paolo aveva 2 cittadinanze, parlava varie lingue, era stato istruito nella scuola di Gamaliele, in realtà era un uomo molto preparato. Então, assim, se a gente entender como seres humanos, no processo aqui na Terra que a gente vive até a eternidade chegar, se nós tivermos inteligência emocional e desenvolvimento pessoal, se noi comprendiamo qua sulla terra finché Gesù arriverà che comprendiamo l'intelligenza emotiva e lo sviluppo personale, nós vamos enfrentar os desafios da vida de forma mais leve.
Noi affronteremo le sfide della vita in un modo molto più leggero Os problemas nunca vão acabar. e non finiranno mai. Se você estiver orando, Senhor, me livra desse problema que eu estou hoje. Quando esse problema que você está hoje acabar, vai vir outro problema. Eles nunca param. Quando tu farai una preghiera, Signore, liberami da questo problema, sappi che quando finirà questo problema arriverà un altro. Non si fermeranno mai i problemi. Então, o que nós estamos ensinando é o seguinte: não é você evitar problemas. Aliás, só vence na vida quem vence problema, não quem evita. Quello che noi vogliamo insegnarti non è evitare i problemi, anzi, chi vince nella vita è chi sa affrontare i problemi, non chi li evita. Davi não fugiu do problema de Golias, ele enfrentou o problema. Davide non è fuggito dal problema di Golia, anzi, lui ha affrontato il problema con Golia. Os teus melhores dias estão justamente escondidos no maior problema que você tem. I tuoi migliori giorni sono veramente nascosti nei tuoi più grandi problemi. Então, se você não aprender a derrubar problemas hoje, eles viram gigantes amanhã. Quindi se tu non imparerai a confrontare i problemi oggi, diventeranno i tuoi giganti domani. Por que a gente foge de problema? Porque a gente não tem inteligência emocional para ficar de pé diante do problema e não tem preparo, desenvolvimento pessoal para resolver o problema. Perché fuggiamo dai problemi? Perché non abbiamo l'intelligenza emotiva per affrontarlo e non abbiamo una preparazione invece per andare sopra il problema e affrontarlo. Então, eu acredito que Jesus está voltando. Quindi Eu acredito que ele vai levantar os profetas na terra. Credo che lui innalzerà i profeti sulla terra. Eu acredito que a eternidade é para aqueles que confessam Jesus Cristo como Senhor e Salvador. Credo che l'eternità sia per coloro che confessano Gesù come Signore e Salvatore. Eu acredito que a verdade absoluta é a Bíblia, a palavra de Deus. Credo assolutamente che la verità assoluta è la Bibbia, la parola di Dio. Mas eu não posso negar a eficácia de você se preparar para enfrentar melhor essa vida aqui na Terra. Ma non posso negare l'efficacia della tua preparazione per affrontare meglio la vita di tutti i giorni. Em um dos meus livros, eu tenho a seguinte frase. In uno dei miei libri ho questa frase. O nível da sua preparação determina o raio da sua influência. Il livello della tua preparazione determinerà il raggio della tua influenza. Quanto mais preparado, mais longe você pode ir. Quanto più sarai preparato, più lontano potrai andare. Deus vai te usar no limite da tua preparação e não nas tuas desculpas. Quindi Dio ti userà al limite della tua preparazione, non delle tue scuse. Porque desculpa eu também posso dar. Ah, tá frio. Ah, eu sou pobre. Ah, eu sou negro. Ah, eu vim de família tal. Ah, eu sou estrangeiro. Desculpa eu também posso dar. Perché anch'io posso dare delle scuse. Posso dire, ah, sono nero, ah, fa freddo, ah, sono straniero. Anch'io posso avere delle scuse da dare. Mas Deus, ele não usa desculpas. Ele usa preparação. Però Dio non usa le scuse. Dio usa la preparazione. Mateus 25. Mateus 25. Matteo 25. Lembrando que o capítulo 25 de Mateus é totalmente escatológico, apocalíptico, fala muito da vinda de Jesus. Ricordiamoci che è un capitolo che è molto escatologico, apocalittico, parla molto del ritorno di Cristo. E fala sobre a parábola dos talentos, que é muito famosa essa parábola. E parla della parabola dei talenti, molto famosa questa parabola. Então, o Senhor ia viajar, deu 1 talento para um servo, 2 talentos para outro servo e 5 talentos para o terceiro servo. Quindi il Signore doveva viaggiare, ha dato 1 talento per un servo, 2 talenti per un altro e 5 per un altro. Aí vocês conhecem a história. O que tinha um ficou com medo porque não sabia resolver problema, enterrou o talento. O que tinha 5 multiplicou para 10. Chi aveva 1 ha sotterrato il talento con paura di non saper cosa farci. Chi aveva 5 ha fatto in modo che diventassero 10. Lembra, falando de paura, lembra que o maior inimigo do teu propósito de vida é o medo. Quindi ricordati, il più grande nemico, parlando di paura, del tuo proposito di vita è la paura. Medo de errar. Paura di sbagliare. Medo de passar vergonha. Paura di avere vergogna. Medo de falhar.
paura di venire meno, di essere sconfitto. Então, assim, nós precisamos entender que o medo é inimigo da fé. Ou você tem fé ou você tem medo. Os dois juntos na mesma sala não pode. Comprendere che la paura è nemica della fede. O hai paura o hai fede. I due insieme non camminano. Então, o que tinha 5 talentos multiplicou para 10 por duas coisas. Ele tinha fé para multiplicar e sabia, tinha conhecimento para multiplicar. Quindi colui che ha moltiplicato i 5 talenti l'ha moltiplicato per due cose. Prima, aveva fede per moltiplicare e sapeva ciò che stava facendo. E o que tinha um estava com medo e não sabia como fazer também. E quello che aveva un talento non solo aveva paura, ma non sapeva come fare. Ou seja, fé e inteligência vai te colocar no próximo nível que Deus tem para você. Ossia la fede e l'intelligenza ti porterà in assoluto nel prossimo livello che Dio ha preparato per te. É isso. Em nome de Jesus. Querido. Amém. Muito obrigado. Eu queria só que você falasse algumas coisinhas. Eu sei que a gente tem poucos minutos ainda. Claro. O que você acha que é o pior problema para relacionamentos entre duas pessoas? Eu sei que você crê muito na mentoria. O que seria os maiores problemas relacionais entre duas pessoas, no ambiente da igreja e não só? Mi sto chiedendo quali sono, secondo lui, i più grandi problemi di rapporto tra una persona e l'altra nell'ambiente della Chiesa e nell'ambiente anche secolare. O primeiro são as diferenças. Todas as pessoas são muito diferentes. Cultura diferente, criação dos pais diferentes, modo de ver o mundo diferente. Quindi la prima cosa è proprio l'environment, quello che noi abbiamo, le differenze. Abbiamo culture diverse, genitori diversi e modi di vedere diversi. Então, cada pessoa carrega um passado diferente, traumas, crenças limitadoras, limitantes. Ognuno porta un passato diverso, dei traumi diversi, credenze che ci limitano diverse. Então, existem coisas que não me agridem, porque eu tive uma infância feliz, mas tem coisas que agridem muito uma pessoa que teve uma infância traumática. Quindi esistono delle cose che non mi aggrediscono perché ho avuto un'infanzia felice e invece anche delle altre cose che aggrediscono tantissimo l'altra persona perché ha avuto un'infanzia traumatica. Então, uma das principais coisas que Jesus nos ensinou que resolve o problema de relacionamento, a ciência chama de empatia, a inteligência emocional chama de empatia, Jesus chamou de compaixão, o poder de se colocar no lugar do outro e sentir o que o outro está sentindo. Allora, la risoluzione assoluta per questo problema che ci ha dato Gesù è esattamente il saper mettersi al posto dell'altra persona. Gesù l'ha chiamato di compassione, l'intelligenza emotiva lo chiamerà di empatia, però in assoluto quello che risolve è mettersi al posto di quella persona. Isso. Se você se colocar no lugar da outra pessoa e sentir o que ela está sentindo, dificilmente você vai cair no pecado do julgamento, julgar uma outra pessoa. Se tu riuscirai a metterti nel posto dell'altra persona e sentire quello che lei sta sentendo, difficilmente tu davvero ti metterai lì a giudicare la persona. Então, isso, inclusive eu estou aqui com a minha esposa, deixa eu apresentá-la aqui para todo mundo, Janine. Sono anche qua con mia moglie, ve la voglio presentare. Olá! Olá, tudo bem, bom? pastora? E uma coisa que resolveu muito... Tá na Itália, em Mondovisão. E uma coisa que resolveu muito, por exemplo, nossos conflitos de relacionamento a dois, foi justamente quando eu comecei a me colocar no lugar dela. Um exemplo, um dia que ela precisou fazer uma viagem e eu fiquei cuidando das crianças. Naquele dia eu entendi. Allora, quello che ha aiutato molto, per esempio, nel mio matrimonio, nei nostri rapporti, è proprio quando ho incominciato a mettermi al posto di mia moglie. Per esempio, un giorno abbiamo fatto un viaggio e io sono rimasto con i bambini. Ragazzi, in quel giorno ho capito. Então, nunca mais eu falei, eu que trabalho e você fica em casa, porque eu entendi que ela trabalha mais do que eu. E mai più gli ho detto, sì, io lavoro e tu rimani a casa, perché ho compreso che lei lavorava molto di più di quanto potessi lavorare io. Então, hoje a gente trabalha junto no escritório, no ministério, mas naquela época ela ficava mais em casa. Però nell'ufficio, nel ministero, però in quell'epoca lei rimaneva più a casa. E eu entendi por causa da empatia, o poder de se colocar no lugar do outro, porque eu senti na pele como era, e nunca mais julguei
ou falei alguma palavra que diminuísse a função dela. Quindi io l'ho compresa per via dell'empatia. Dopo che sono stato a casa, io ho compreso mai più, ho detto, la giudicherò e mai più dirò quello, parlerò di quello che lei sta facendo, perché sono riuscito a mettermi al suo posto. Agora, é impossível, impossível que você seja um homem ou uma mulher de Deus sem praticar a empatia. E voglio dirti che è impossibile, sia che tu sia un uomo o una donna di Dio, vivere senza praticare l'empatia o la compassione. E onde a gente aprende isso? Na parábola do bom samaritano. E dov'è che impariamo questo? Nella parabola del buon samaritano. E um homem foi espancado no caminho de Jerusalém para Jericó. Un uomo è stato picchiato nella strada da Gerusalemme a Gerico. E passa um sacerdote, olha e não ajuda. Passa um levita, olha e não ajuda. Passa un sacerdote, guarda e non aiuta. Passa un levita, guarda e non aiuta. Mas passa um samaritano que se coloca no lugar dele e fala: como deve ser vergonhoso estar jogado na rua espancado, como deve doer essas feridas. Invece passa Como un deve... samaritano che riesce a mettersi nel suo posto e dice come deve essere doloroso, come deve essere vergognoso essere picchiato, essere lasciato sulla strada. Então ele vai e cuida das feridas, paga a hospedaria e resolve o problema daquele que estava ferido. Quindi lui va, cura le sue ferite, lo porta in questo, nel posto dove sarà ospitato, paga tutto questo. Então, mais do que a salvação, ele entra para a história, porque o nome dessa parábola não é parábola do sacerdote ou do levita, é parábola do bom samaritano. Ele entrou para a história. Più di qualsiasi cosa lui è entrato nella storia, perché non è la parabola del sacerdote e nemmeno del levita, ma è la parabola del buon samaritano. Então, nós precisamos conquistar a inteligência emocional, porque não é um dom, é uma conquista. Nós precisamos conquistar o desenvolvimento pessoal, porque é uma conquista. Conquistare l'intelligenza emotiva, perché non è un dono, è una conquista. Dobbiamo conquistare invece anche la nostra formazione, perché non è un dono, è una conquista. E eu quero continuar servindo a igreja, não às quatro paredes, né? Que hoje em dia, até por causa da quarentena, está difícil você servir o prédio, mas servir as pessoas que querem herdar a eternidade, mas também querem viver melhor aqui na Terra. Io voglio continuare a servire la Chiesa, forse non nelle quattro pareti, perché oggi con la pandemia è difficile anche avere le quattro pareti, però voglio aiutare la Chiesa e servirla qua sulla terra. Deus abençoe, obrigado pela oportunidade de estar aqui compartilhando. Amo a Itália. Nós vamos combinar de você vir aqui para passear e vir aqui treinar o nosso povo. Vamos colocar várias igrejas junto, vai ser muito bom. Ok? Um abraço. Em nome de Jesus. Grazie. Grazie mille. Dai, un abbraccio. Vediamo. Grazie Tiago, grazie, lui è proprio molto impegnato, ha 1 milione di live, ma adesso è entrato proprio per stare un attimo con noi perché possiamo comprendere quanto sia importante nel discepolato l'intelligenza emotiva, cioè quello che lui ha detto, ragazzi, che è la più pura verità. Non puoi solo pensare, ok, mi basta Dio senza lavorare nel tuo carattere. Amo quando lui dice l'intelligenza emotiva è chiamata così nel mondo, ma nella Bibbia sono i frutti dello Spirito. Non c'è niente di più che i frutti dello Spirito. Nel discepolato è molto più importante avere autocontrollo. Nella vita cristiana è molto più importante avere autocontrollo che invece solo dire sì, io prego, digiuno, sono una persona di Dio, sono un profeta, sono un evangelista, sono tutto quello che possiamo immaginare, ma non so trattare con la gente. E nel discepolato, se c'è una cosa super importante, è il saper trattare, autocontrollo, saper essere gentili quando le persone non sono gentili, saper parlare quando le persone non sanno parlare, saper stare zitti quando invece vuoi mangiare le persone. Per questo in questa settimana di discepolato, adesso noi pregheremo insieme, io voglio dirti questo: puoi avere anche tanti doni e tanti talenti, ma tanti. Se i frutti dello Spirito non sono attivi nella tua vita, probabilmente tu sarai una persona che non avrai successo, come diceva Tiago. Che cosa succede? Succede che hai tanti doni e tanti talenti, puoi anche essere il più grande profeta, se in quel momento che sei il grande superstar
non sai trattare nel personale, non sai parlare, non sai essere gentile, non sai muoverti, probabilmente perderai la testimonianza e perdendo la testimonianza non potrai mettere in pratica la tua unzione, perché è così che va a finire. Quindi questa settimana è settimana di discepolato, ragazzi, lavoriamo su di noi, lavoriamo anche quando dobbiamo curare le persone, ma anche quando siamo curati dalle persone. Impariamo a parlare. La Bibbia dice l'uomo che non sbaglia al parlare è perfetto in tutto. Amo questo passaggio in Giacomo. L'uomo che non sbaglia il modo come parla è perfetto in tutto. Cioè la Bibbia sta dicendo, se c'è una via per la perfezione è moderare il modo come tu parli, come tu gestisci, come ti rapporti con le persone. Amen. Preghiamo adesso per noi e preghiamo adesso anche per i nostri discepoli, preghiamo per i nostri mentori. Chiudiamo questa settimana del discepolato che sta finendo esattamente così. Padre, prima di tutto vogliamo metterci alla tua presenza noi e vogliamo chiederti perdono per i nostri peccati dalla lingua. Vogliamo chiederti perdono per tutte le volte che usiamo la nostra bocca anche nei momenti sbagliati e non sappiamo gestirla. Dacci la grazia di lavorare su di noi, la grazia di avere rapporto con te per essere delle persone docili, con una lingua dolce, per poter trattare le persone. Io prego contro ogni persona, mentore, discepoli che siano, che hanno questa lingua affilata, che ferisce, che colpisce, che distrugge l'altro. Nel nome di Gesù noi ti chiediamo, Signore, aiutaci. Noi vogliamo essere dei mentori meravigliosi, con una lingua meravigliosa e vogliamo anche che i nostri figli nella fede possano avere questa testimonianza di noi, che abbiamo saputo parlare nel momento giusto, che abbiamo saputo chiedere perdono quando abbiamo sbagliato, che abbiamo saputo fare un passo indietro e abbiamo saputo anche stare zitti nel momento in cui volevamo parlare. Noi ti chiediamo perdono, noi oggi consacriamo la nostra lingua a te, di a Dio, questa è la mia lingua, Signore, io la sto consacrando a te per essere un buon discepolo, per essere un buon mentore. Voglio imparare a parlare con chi è sopra di me, voglio imparare a rispettare queste persone, ma voglio anche rispettare chi è sotto di me e voglio anche avere una lingua gentile, con delle parole gentili e di incoraggiamento per la persona che è sotto di me. Dio, abbiamo tutti noi bisogno d'aiuto in questo e come diceva Tiago, di allenarci e di crescere nei frutti dello Spirito, che saranno frutto di una comunione profonda con Dio, perché frutto è risultato di qualcosa che abbiamo fatto. Noi preghiamo oggi per la nostra lingua, preghiamo per i nostri rapporti, preghiamo adesso per i nostri discepoli, mettiamo tutte le persone che stiamo discepolando. Ognuno pensa adesso ai tuoi discepoli nella tua mente. Di Signore, sto mettendo tutti i miei discepoli davanti a te nel nome di Gesù. Io consacro oggi la mia lingua. Tante volte ti consacriamo il nostro cuore, oggi ti consacriamo la nostra lingua, nel nome e nell'autorità del nome di Gesù. Che questa lingua sia separata dal peccato, nelle dicerie, nei giudizi, nel nome di Gesù. Signore, preghiamo per i nostri discepoli, per le persone che tu hai consegnato nelle nostre mani, perché potessimo curare, allenare, aiutare. Dacci una lingua sana, una lingua gentile per poter curarli nel nome di Gesù. E preghiamo anche per le nostre autorità spirituali. Signore, dacci una lingua gentile per rapportarci con loro, un cuore sottomesso e una lingua gentile per poter rapportarci con ognuno di loro nel nome di Gesù. Ti ringraziamo perché hai creato, hai stabilito il discepolato nella nostra Chiesa per farci crescere e volare. Aiutaci a crescere in questo, per insegnare a tutta l'Italia che è una cosa buona, se solo con un modo gentile, con una lingua gentile, con un cuore retto, noi possiamo aiutarci gli uni e gli altri nel nome di Cristo Gesù.
Amen. Ragazzi, grazie mille, grazie Tiago Brunet. Veramente un onore, un uomo chiamato in tutto il mondo oggi per parlare di intelligenza emotiva, soprattutto chiamato perché è un credente, uno che sa fare un paragone. Vedete, ho amato quando ha detto tutta questa parola di intelligenza emotiva, in realtà sono frutti dello spirito, autocontrollo e compassione, che è quello di cui abbiamo bisogno davvero, davvero per essere quella chiesa e quei ministri che Dio vuole che noi siamo. Vi bacio.